C'è ancora una macchia qui, via, maledetta macchia, via, ti dico, un tocco, due, andiamo, è ora di farlo, l'inferno è il tetro, vergogna, signore vergogna, un soldato, aver paura, via macchia maledetta, via, ti dico, perché temere che si sappia, se nessuno può chiamarci a dar conto, noi potenti, perché? Però chi poteva pensare che il vecchio avesse in corpo tanto sangue rosso, troppo rosso, via, via, maledetta macchia, macchia maledetta, via, ti dico, il barone di Fai aveva una moglie, ora dov'è? Ma queste mani non saranno mai pulite, basta, monsignore, basta, rovini tutti con questi accessi Via macchia maledetta, via, ti dico, un tocco, due, andiamo, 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 è ora di farlo L'inferno è tetro, ancora puzzo di sangue qui, tutti i profumi da rabia non tergeranno questa piccola mano Ma chi, chi poteva pensare che il vecchio avesse in corpo tanto sangue, troppo sangue, troppo rosso Lava le mani, metti la vestaglia, non essere così pallido, te lo ripeto, il fatto è fatto rosso, troppo rosso A letto, a letto, a letto E chiudi bene il rubinetto